Dove vai di qua? Ma sei pazzo? Trova, ma non riesci secondo me, e qua non riesco nemmeno più da scuola, non riesci a salire di lì, ma non riesci a salire di lì, e qua non riesci a salire di lì, non riesci a salire di lì, e qua non riesci a salire di lì, ma se n'è andato il Ciri? Andiamo Marco, andiamo ciccio, vai vai vai, non c'è giù più nessuno, ma perché sono il Ciri? Ma che bastardo! Allora, ma hai schiacciato giù il coso? Ciao, ciao Boboto! Ciao! Non vuoi fare cambio? No, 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 ascoltate, abbiamo già visto fare i numeri, non ce la facciamo! Non vuoi fare? No, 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 troppo vecchio! Ciao! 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 Ancora, così mi schiacci un'altra volta! Ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.